Grazie al distributore Olympus ho avuto la possibilità di provare questa fotocamera in lungo e in largo per una settimana. È giunta alla sua quarta edizione, sto parlando della Olympus OMD M10, ma questa volta è la Mark IV. Ho avuto la 1, la 2, la 3 e ero curioso di provare questa 4 per capire quanto fosse andata avanti. Del resto, questa volta abbiamo un sensore da 20 megapixel, una risoluzione che la pone già a livello di quelle importanti, e poi un processore, il TruePic, giunto alla sua ottava edizione. È quel tipo di fotocamera, la micro 4 terzi, che ancora oggi si sta scavando e trattenendo la sua nicchia, perché non è la compatta, che forse non esiste quasi più, non è lo smartphone, per fortuna mi viene da dire, non è nemmeno la reflex o la mirrorless, è quella giusta via di mezzo che fotografi come me comprano per avere qualcosa di valido, ma in uno spazio molto contenuto. Oggi come oggi ha il suo segmento, ha il suo motivo. Certo, non ha la prestazione assoluta di una reflex top class, ma fa molto bene il suo lavoro e lo fa con poco peso e in maniera molto facile. E già, perché la Olympus OMD M10 è maneggevole, è piccola, casca bene in mano, conquista per il suo gusto un po' retro, è veramente molto bella, ma anche per la componentistica di qualità, tanta qualità in un costo tutto sommato accettabile, un parco ottico di tutto rilievo con qualche eccellenza assoluta, un display solo tiltabile, è vero, non è orientabile a 360 gradi come altre camere, però qui non è un limite. Ma allora per chi è una fotocamera come questa? Una camera che punta al divertimento, a fornire una risposta a tutte le diverse situazioni che vanno dalla scampagnata alla gita, alla visita negli interni. Diamo uno sguardo alle specifiche dal sito del produttore e scopro che c'è scritto proprio scatta, condividi, ispira. In questi tre elementi c'è effettivamente lo spirito di questa fotocamera, una fotocamera che viene presentata subito, vedete, in maniera amichevole, la nuova compagna per tutti i giorni, infatti una festa, al parco, semplicemente al tavolo della tua cucina. Sì, sono gli aspetti che hanno colpito anche me, un classico reinventato, certo, perché è un classico, la fotocamera è bella, ha un gusto retro, a me poi piace molto, questo pentaprisma tipico delle Olympus meccaniche me la ricorda particolarmente, me la rende ancora più piacevole. Foto nitidissime a mano libera, ma certo c'è un bel sensore stabilizzato e questo non è una cosa da poco. La stabilizzazione dell'immagine su 5 assi viene garantita per 4 stop e mezzo, ma chi se ne importa, anche fossero 3, vanno già molto bene. Cambia l'obiettivo, già, quanti obiettivi ci sono, quanto sono belli, scatta come un professionista, beh insomma su questo avrei effettivamente qualche dubbio, nel senso che vi ho detto l'operatività è ancora un pochettino da migliorare. Ma eccoci arrivati, 2 modalità, tante possibilità, art e scena. Il menu di questa camera infatti viene suddiviso tra queste 2 impostazioni, gli art che sono un po' i picture style per intenderci, invece la scena offre delle immagini anche diciamo dinamiche, in movimento. Per esempio ci dice le scie luminose, che magari a chi è più avanti della fotografia possono interessare anche poco, però sono molto coinvolgenti, sono molto d'impatto, e per chi non ha voglia insomma di mettersi lì col cavalletto, stabilire l'esposizione, questa camera fa davvero un po' tutto quanto, come le doppie esposizioni. Il video in 4K lo abbiamo detto, il focus tracking è buono, sì, però non aspettatevi quello di camere reflex che hanno dei processori ben più performanti. La funzione di riconoscimento del volto invece funziona davvero bene ed è anche un piacere lavorare su questo tipo di display, perché comunque più che nel mirino si può tenere sotto controllo più agilmente, più agevolmente nel display. Più potenziale, certo, tutte le varie connessioni e quant'altro, tutti i vantaggi senza problemi, insomma una camera che io trovo effettivamente completa e con la quale mi sono divertito parecchio. Avendola usata, che cosa si nota? Il ritardo del mirino sì, un po' sì, quello potrebbe essere migliorato ed è senza dubbio in questo caso distante dalle ultime mirrorless sul mercato. Il tempo di attivazione, sembra un po' che la macchina debba essere svegliata prima di essere pronta per fotografare.
così come una certa lentezza operativa quando c'è da scaricare un video, da scaricare non certo per un download, ma da scaricare nella scheda i fotogrammi del video, perché è vero che è aumentato il comparto, la possibilità di avere un 4K, forse il buffer poteva essere un pochettino migliorato. Qui un professionista potrebbe trovarsi un po' a disagio perché la velocità operativa non è quella che ci si aspetta. Ma allora perché io sono lì per comprarmi nuovamente questa camera? Ma perché è easy, è facile, è bella e poi è piacevole anche vedersi, sta in mano e non ci si accorge del peso, sta in una borsa e non me ne accorgo del peso. E poi, cari signori, stiamo parlando del 4/3, un formato molto vicino al 6x7, al 10-12 del grande formato, è uno dei formati che a me piace di più in assoluto. Facile, ma sì, perché anche il 1442 d'ordinanza, quello del kit per intenderci, del kit più base, fa il suo lavoro, è un obiettivo che vi copre un po' in tutte le situazioni, collassabile, quindi non crea problemi anche di ingombri. Certo, va attivato quando dovete fotografare, dovete dargli il tempo, accendendo la camera, di estendersi e prepararsi, cioè predisporsi per la foto. Ne volete uno già pronto? Però non è così compatto, non è così leggero. E questo grazie anche al software interno della camera e a tutti i picture style che sono compresi, che sono un bel valore aggiunto per questo tipo di camere, fa il suo lavoro, nel senso vale i soldi che costa, perché alla fine è davvero utile, cioè la facilità d'utilizzo, questa semplicità, viene ripagata in questi termini. Vi dicevo, il software all'interno lo corregge benissimo, per cui se non avete esigenze di lavorare il RAW, si vive tranquilli così. Vabbè, buono il 1442, ma con tutti i suoi limiti. Se volete qualcosa di meglio, si va a pescare nel ricco catalogo Zuiko. Ci sono degli obiettivi di qualità, e sono tanti, magari della serie Pro, come per esempio il 714, uno zoom che corrisponde al 14, un grandangolare assoluto, è veramente molto bello e di qualità. Il 12F2 è uno di quelli che mi è piaciuto di più in assoluto, veramente straordinario, ma anche il 17 1.2, pensate che razza di luminosità. E per non parlare dei tele, perché ho utilizzato anche il 40-150 F2.8, un'ottica veramente bella, piacevole da maneggiare, pesante il giusto, cioè non troppo leggera ma pesante per essere concreta in mano, apertura relativa costante 2.8, un piccolo cecchino, tanta qualità sia nell'autofocus che qualità nella resa dell'immagine, insomma veramente molto bello. Non volete rimanere in casa Zuiko? Andiamo a vedere qualcosa di Panasonic Leica, il 15 mm 1.7, bello quasi per tutto, per questa capacità di contestualizzare. Ve l'ho presentato in più di qualche video anche sull'ultima Panasonic, bello. Poi c'è il 70-200, il 100-400 che, lo so, su un sensore piccolo come questo diventa un 200-800, stiamo parlando di assoluti riferimenti, perché è vero che non hanno questi sensori così piccoli la capacità, la gamma dinamica, questa estensione, questa raffinatezza che un full frame possiede. Stiamo parlando di un 17x13 mm, quindi è davvero poco. Però le mie uscite col 40-150 alla fin fine mi hanno consentito di portare a casa gli scatti che porto a casa anche con teleobiettivi dedicati, perché alla fin fine poi l'immagine non ha in questi ambiti la rilevanza che deve avere la finezza di un grandangolo, di un obiettivo, non so, per il paesaggio, per il ritratto. Qui ci sta dentro tutto, si porta a casa il risultato, e soprattutto nella mia borsa ci stanno altri 2-3 obiettivi e non mi accorgo nemmeno del peso. Ecco dove sta veramente il vantaggio di una piccola ma performante camera come questa. Però non crediate che ci siano solo degli obiettivi così, diciamo, compatti, eccetera. Esiste un 300 f4 e anche un 150-600, molto raro, molto costoso anche perché si aggira sui 7.000 euro, più un obiettivo quasi leggendario perché ne esistono davvero pochi esemplari, un po' anche così con opinioni contrastanti, ma che è una punta di diamante, dato che impreziosisce un po' tutto il corredo. Capitolo batteria. Cari signori, le batterie di queste mirrorless hanno vita breve,
per tutte quante in assoluto, tanto più per queste che insomma non godono di una batteria particolarmente performante. Quindi se volete utilizzarla per una giornata perché siete fuori, meglio averne un'altra di scorta, forse anche due, ma non ve l'ho detto. Certo, la batteria si esaurisce, intanto il sensore è stabilizzato e questo è un grandissimo vantaggio, però consuma la batteria, il display, le varie funzioni, l'attivazione dell'obiettivo che entra, sporge, rientra, quindi tutta la motorizzazione è sempre sostenuta e a carico della batteria. E l'autofocus dipende da obiettivo a obiettivo, perché come sempre, obiettivo e situazioni da situazioni, perché ci sono obiettivi che, allora, su queste camere grandangolari, tutto sommato, non hanno problemi, perché la messa a fuoco, insomma, è una cosa marginale rispetto a quella di un medio tele o di un tele. E allora sì, da obiettivo a obiettivo, vi ho parlato del 40-150 al di sopra di ogni sospetto, però certe volte quando la luce è un po' precaria, quando ci troviamo ad avere obiettivi che non hanno un'apertura di 2.8 ma vanno via via a scurirsi, già un f4 su un sensore così piccolo potrebbe creare qualche piccolo problema di corsa per mettere a fuoco, cosa che vi dico dipende proprio da questo tipo di camera, perché montati su camere un po' più performanti, su Olympus che hanno un altro prezzo per intenderci, quindi un'altra classe, funzionano benissimo. Quindi certo bisogna essere consapevoli che andiamo ad acquistare una fotocamera che ha dei pro, dei contro, tanti vantaggi e qualche piccolo limite con il quale convivere. E poi non dimentichiamo anche un altro fattore che è stato uno dei motivi per i quali ho acquistato la prima Mark I e successivamente via via fino alla terza serie, la possibilità di montare un sacco di obiettivi che magari appartenevano al corredo Leica, Contax, Nikon, Konica, tutti quei brand che con il manual focus e attraverso degli anelli adattatori possono essere montati e quindi avere nuova vita su questi sensori. Certo, con un fattore di crop non indifferente perché li moltiplica per 2, quindi il vostro 50 Summicron diventa un 100 Summicron. Sapete che è un ottimo obiettivo da ritratto? Io perlomeno ci ho lavorato molto bene, quindi per avere un grandangolare tocca andare a ricorrere a che cosa? A quei 12-15 mm che fa Voigtlander per esempio, che tra l'altro sono così compatti, così piacevoli anche da utilizzare su queste camere, che hanno una bella resa. Chiaramente non possono competere in termini di dettaglio, di prestazioni, di squillantezza generale con un 7-14 per esempio, con un 9-18 che è un altro bello obiettivo dedicato alle camere micro 4 terzi. Belli colori, tendenti comunque un po' al saturo e con un po' di dettaglio forse, insomma, standard, un po' troppo così elevato, ma sono tutte cose che si possono correggere facilmente nelle impostazioni e poi non mancano comunque i preset. È chiaro che una macchina come questa senta la rivalità con gli smartphone e quindi il look è un po' a metà strada fra quello che vi offre una reflex full frame di una fascia appena superiore all'economicità e quello che vi può dare uno smartphone. Però qui abbiamo un'ampia libertà per il montaggio di ottiche di ogni tipo, perché il tiraggio è così corto e quindi sapete che con una baionetta si possono montare un po' tutti gli obiettivi, ovviamente perdendo gli automatismi, ma lavorando in manuale e ridando vita a quelle ottiche che manual focus con i diaframmi da manovrare in step down avevamo messo da parte e lasciato lì nel nostro armadietto. Nuova vita per loro, ma secondo me la rivalità, come vi ho accennato, è con lo smartphone e allora la metto a confronto proprio con un iPhone 12, con un iPhone 6, quindi stiamo parlando di apparecchi di datazioni diverse, in una comparativa un po', se vogliamo, provocatoria, perché è chiaro che questa fotocamera, specie in combinazione con obiettivi validi, faccia meglio, però il gap non è più quello di una volta. Apro una immagine delle tante che possiamo scattare, che è questo, un paesaggio
sul far della sera, quindi per preservare il cielo, ovviamente viene tutto scuro qui sotto. L'obiettivo, come vedete, f1.0 significa che è un obiettivo di terze parti, in questo caso si tratta di un Leica 50 mm Summicron 2. Cominciamo come prima cosa l'ispezione di quanto il file, eccolo qua, questo è ad 1 stop, portiamolo anche a 2 giusto per capire come si comporta qui in basso, e devo ammettere che provo a spingermi anche a 3 stop, eccolo qua, e comunque insomma andando a rafforzare un pochettino, a mettere poi un pochettino di accutanza, sono convinto che si possa effettivamente guadagnare qualcosa, anche se i 3 stop diventano, come vedete, un po' rumorosi, però comunque questo sensore è senza dubbio molto avanti al precedente. Anche la gamma ISO, fino a 800 ISO, è più che mai spendibile, oltre insomma con un po' di cautela, ma se non c'è bisogno di lavorarci troppo va benissimo. Però adesso una provocazione. Ho raccolto in questa cartella, come potete vedere, delle immagini scattate con l'iPhone SE, quindi un modello che ha quasi 10 anni, l'iPhone 12 mini e per l'appunto la Mark IV dell'Olympus, perché li ho voluti mettere a confronto per capire dove sia effettivamente il punto di incrocio. Le immagini senza etichetta sono quelle dell'iPhone 12, per l'appunto, lo vediamo. Eccolo qua, scattate tra l'altro con modalità RAW attraverso l'applicazione 645 Pro, comunque queste sono aggiustate. Quelle dell'iPhone 12, eccole qua, etichetta azzurra, non sono state modificate, così come non sono state modificate quelle dell'Olympus che hanno l'etichetta gialla. Questa applicazione sugli smartphone consente di lavorare direttamente sul RAW e come vedete i vantaggi ci sono, insomma, per quello che è un telefono. Qui invece siamo sul 12 mini con il suo dettaglio, con i suoi istogrammi, con i suoi algoritmi un pochettino indirizzati a far vibrare la foto, a colpire la sensazione di chi la guarda. Quando vado a metterla a confronto con l'immagine successiva, che è quella invece della fotocamera, trovo che devo spingermi un pochettino per ottenere la stessa, come posso dire, grinta, chiamiamola così, la stessa croccantezza nell'immagine, e talvolta può sembrare che la fotocamera non sia buona quanto uno smartphone. In realtà c'è forse un'elettronica più agguerrita, più dedicata per la lente che equipaggia uno smartphone che quella che invece sta dietro una fotocamera. Insomma, bisogna davvero volerle bene, metterci le mani, perché qualche malalingua potrebbe dire che viste sul monitor, viste sul computer appena prodotte, siano quasi migliori quelle offerte da uno smartphone moderno. Poi la versione panorama che vi sto facendo vedere rimette anche, ancora una volta di più, le carte a posto, perché ovviamente c'è molta più disponibilità, potenzialità nel sensore di queste fotocamere. L'aggiornamento si vede un po' in tutto. Sappiamo che la macchina è stabilizzata e quindi quando andiamo a registrare delle clip, insomma, non aspettatevi però delle grandi cose. Lo stabilizzatore funziona molto meglio per le immagini statiche, quindi per la fotografia. Qui c'è ancora un po' da lavorare, soprattutto quando poi ci troviamo in concomitanza di obiettivi un po' sporgenti, quindi dei medio tele o dei tele. Già con la mano libera diventa tutto un po' ballerino, un po' troppo traballante. Il sistema prevede anche la registrazione con un frame rate alto e questo effettivamente funziona bene, dà dei buoni risultati, però io considero il comparto video e una buona parte anche di quello fotografico di questa fotocamera molto amplificato dalla qualità degli obiettivi che vengono posti sulla baionetta. In particolare nelle clip, se si ricerca una qualità che soltanto certe lenti, anche prese da altri sistemi, possono offrire, indubbiamente si portano a casa dei risultati di tutto rilievo. Sono le immagini che state vedendo che parlano un po' da sole. Però devo fare una notazione, dato che
avete visto questa comparativa con gli smartphone, devo anche dire che se e soprattutto siete delle persone che amano condividere l'immediatezza del video, fuori dubbio che il telefono è avvantaggiato in questo senso, anche perché in particolare quello che ho provato dispone di un frame rate ancora più elevato, di un 4K che sì, è vero, c'è molta elettronica, però comunque non è affatto male, e poi ci sono i software che forse lavorano persino meglio di quelli montati su una camera come questa. Insomma, riescono a far vedere un'immagine, un file quindi così bello e allettante, cosa che magari la fotocamera nelle stesse condizioni non ci riesce. Una pecca che mi sento invece di segnalare per tutti voi è quella della ripresa audio durante il video. La ripresa audio qualitativamente è inferiore a quella di uno smartphone. Sì, di uno smartphone come quello che insomma vi ho presentato, perché ho avuto modo di provarlo in lungo e in largo, e sia per la qualità che per la capacità di andare ad inseguire un pochettino la ripresa audio in base allo zoom che viene impiegato, ovviamente stiamo parlando di uno zoom elettronico sul dispositivo, riesce a cogliere meglio la percezione ambientale di quanto non faccia questa camera. A chi consiglio questa macchina e per cosa la consiglio? Innanzitutto per la sua semplicità, la sua facilità d'uso. È leggera, è compatta, è piccola, ma c'è tanta qualità. Non dimentichiamo un sensore da 20 megapixel. Per viaggiare leggeri, anche se avete il corredo da 30 milioni di euro, questa è una macchina che sta nella borsetta, nello zaino, persino nel marsupio, e vi portate a casa comunque delle belle immagini, molto più belle di quelle di uno smartphone. Il prezzo è adeguato a quello che c'è dentro. E dentro c'è anche, oltre alla qualità, tanto divertimento offerto da dei picture style e dalle scene dinamiche che vi consentono di fare cose anche un pochettino più ardite con il minimo dispendio. Ciao amici e alla prossima, e grazie come sempre per essere stati con me.